Ciao, scimmia! Ciao, ciao, samat scimmia! C'è la partita della squadra c'è il nazionale di calcio della Romagna! Certo, certo! Ora si va allo sport! Yay! Wow, siamo arrivati dalla partita della squadra! Certo, certo, ora vado a giocare al nazionale di calcio della Romagna! Certo, vado! Siamo pronti della squadra! Vai scimmia, vai! Vai scimmia, vai scimmia! Mi provano scimmia! Ancora l'ultimo! Gol! Scimmia, sei un campione del mondo! Certo, sono un campione del mondo! Certo, grazie! Ora si torna a casa, salva la scimmia e poi ci dobbiamoci! Ok! Wow, che grande le scimmiette! Ora chiederò osso! Now return to Damn Nature, You Scary! On BET! Damn, look at that son of a bitch go! He hauling ass! That thing come by my house, I kill it! That little rat looking thing just got ate! Damn Nature, You Scary! Grazie a tutti! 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 Grazie.